La Dinamo riparte dal Geo Village di Olbia e ai nostri microfoni il patron della struttura ricettiva alberghiera che rappresenta un'eccellenza nella Sardegna, Gavino Doche. Con il patron del Geo Village, Gavino Doche, a fare da battesimo a una stagione che tutti noi tifosi della Dinamo e non solo, tifosi della nostra isola, speriamo sia foriera di grandi successi, ad iniziare proprio dalla struttura che ci ospita. Sì, ripeto, l'ho detto in conferenza stampa, sono orgoglioso di aver ospitare la preparazione, diciamo così, della Dinamo, una squadra alla quale tutti ci stiamo affezionando. Devo dire, io non vengo dal mondo del basket, ho vinto uno scudetto nel tennis, per dire, però in questo momento credo bisogna riconoscere la forte identità che caratterizza la Dinamo nel territorio sardo. E non solo, perché siamo riusciti a conquistare uno spazio importante anche fuori dalla penisola. Chiaramente lo sport, continuo a dire che è aggregante, poi la vostra struttura si presta decisamente a diverse discipline. Si parlava del parquet, un parquet davvero di ottimo livello, quindi significa anche la possibilità, come si è detto in conferenza stampa, di allungare la stagione. Geo Village presente, Geo Village, insomma un bel connubio, vincente con lo sport. Sì, un bel connubio, diciamo che sport e turismo debbono andare a braccetto. Noi stiamo facendo uno sforzo importante come proprietà, per il primo anno stiamo gestendo in modo unitario tutta la struttura nella sua complessità, ma con una forte, diciamo così, anche volontà, diciamo così, di adeguarci a quelle che sono le dinamiche dei mercati internazionali. Noi quotidianamente siamo impegnati su questo perché la scommessa la si gioca non tanto luglio-agosto, ma nel periodo invernale, periodo di spalla. Possiamo dire anche di essere orgogliosi della nostra sardità, perché poi alla fine non c'è bisogno di andare oltre Tirreno per poter trovare delle strutture di ottimo livello che poi diano quello che può dare il Geo Village. Assolutamente sì, guarda, posso dire che veramente in quest'anno sono passate da noi qualcosa come 10 nazionali tra nuoto, calcio, adesso diciamo così il basket. Devo dire che in Europa in questo momento siamo accreditate come una delle strutture di eccellenza proprio per i servizi, la qualità delle strutture che possono garantire di erogare un servizio di altissimo livello e che le squadre di questo livello come la Dinamo oggi ha bisogno. Come ha sottolineato il Meo, il grande tecnico, che secondo me, insomma, io sono molto fiducioso. È il patron del Geo Village, Gavino Doche, lo salutiamo, lo ringraziamo e, come si dice in gergo, in bocca al lupo a tutti quanti. A tutti quanti. Crepi il lupo e veramente di cuore anche per la Dinamo.